Quinta corsa, ancora una gentleman. Cavalli di 4 anni sul miglio, Downtown AS, DeLorean Wise, D'Urso Amore SM, Demetra MG, Dawson dei Greppi, Dylan Chris, DJ dei Vetri in seconda fila, macchina che accelera, la partenza vede Demetra MG sfilare veloce nei confronti di Downtown AS che cerca di rimanerle in scia, e operazione che riesce, che rientra a DeLorean Wise che aveva cercato partenza veloce ma è infilata all'interno anche da DJ dei Veltri, quindi 200 metri svelti con Demetra AMG in vantaggio su Downtown AS, sono i due più seguiti. E il primo quarto di gara se ne va in 30 netto con la favorita Demetra che conduce, Downtown AS in seconda posizione davanti a DJ dei Veltri, mentre il 600 se ne vanno via in 45,5. All'esterno è rimasta DeLorean Wise che si è adeguata. La quarta posizione lungo la corda per Dawson dei Greppi che precede Dylan Chris, in coda D'Urso Amore SM. 800 metri iniziali completati in 1,4,5, 1 minuto e 6 decimi sul mio cronometro, e il chilometro in 1,15,3. Allunga ora Demetra MG, Downtown AS in seconda posizione, non perde il contatto per il momento, e in terza c'è sempre DJ dei Veltri, 400 all'arrivo con parziale ora sollecito in 14,3. Downtown cerca di rifarsi sotto, Demetra MG in vantaggio ma Downtown sta cercando di spostare all'esterno. Cavalli al completamento della piegata, ingresso in retta d'arrivo con Demetra che ha sempre una lunghezza e mezzo da gestire su Downtown AS che ci prova comunque a centropista. Più indietro c'è DJ dei Veltri, finale con Demetra MG che è in controllo, e sul traguardo emerge ancora una lunghezza avanti a Downtown AS. Al terzo posto DJ dei Veltri, 1,14 secco il ragguaglio finale con 29,4 a chiudere dopo un 29,58,4 per gli ultimi 800 metri. La vittoria per Demetra AMG che in percorso di testa non perdona. Marco Castaldo in sediolo per conto di Fausto Varelli e della signora Angela Affinato. Vediamo nuovamente le battute finali. 4-1-7, questo l'ordine d'arrivo della quinta corsa dall'Arcoveggio.